Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Qui siamo Outlast Outlast Landerman E questo è il nostro primo video Spero che vi piaccia Bella ragazzi Iniziamo con medio Vediamo Intanto carica Ecco Dobbiamo trovare The Five Notes Dobbiamo trovare cinque fogli Questo gioco diciamo è quasi conosciuto Ecco un foglio Aiutami Help me C'è lo Slenderman Dobbiamo correre Ci siamo liberati Kate sta là Corri con me Sto correndo Siamo Meglio così Slenderman Ti fai tranquillo Un attimo Allora ragazzi Intanto Io Vado Un attimo Nel cesso Allora ragazzi Siamo solo Sono solo io E Alessio Il fratello di Attilo Alessio E stiamo cercando I fogli Per lo Slenderman Allora ragazzi Intanto camminiamo E Vediamo che Non c'è niente Non c'è proprio niente Ragazzi Allora Già È passato un minuto e cinquanta secondi E abbiamo trovato Soltanto Un foglio Questo foglio però Cerchiamo di Cerchiamo di Di vincerla Dai Dobbiamo trovare altri quattro fogli Ci stiamo provando in tutti i modi Senza farci vedere Dallo Slenderman E Vediamo che sta andando molto bene Allora raga Sono ritornato ragazzi Era andato in via Come sta andando? Eh bene abbiamo trovato solo un foglio per ora Oh stai andando a installare il foglio Stanno vicino Vicino alla casa Io mi sto cagando sotto E vai nel bagno No cagando sotto in senso Mi sto mettendo paura Allora raga abbiamo trovato un altro foglio Ma lì c'è una persona Lo Slenderman Ti fa in culo Che non Che mi fa paura Anzi dopo ti usci E tu non ci dici parolacce Allora intanto continuiamo raga Allora C'è lo Slenderman lì? Quello che aveva parlato era mio fratello Scusate per il disturbo Allora Lo Slenderman lo vediamo ancora Scappa da me Quello può comparire pure davanti a noi E poi noi moriamo Ecco Allora Stiamo con Mi tutto bene Fino a me abbiamo trovato due fogli Se ricordate Noi a AC Abbiamo perso Affatto Stiamo giocando a medium Ricordate non siamo ancora morti Ragazzi Volevo solo avvisarvi Sto video Cerchiamo di prendere tanti like Per Almeno Per un primo video Almeno Non dico 1000 like Ma almeno 500-700 like Per Per questo video E poi iscrivetevi al nostro canale Attilo Verrotta Anche se Gioca a domenica Allora Non succede niente Ragazzi Tu sei l'ospite Io oggi sono l'ospite A casa di Attilo Quindi mi fa giocare A me Mi fa Cosa guarda Cosa vuoi Cosa vuoi Si sta avvicinando Cosa vuoi Oddio Corri da me Siamo morti Vaffanculo Quella capa Rotonda Che hai Allora raga Facciamo un'altra partita Però Affacita Mi sono trovato Lo Slenderman davanti Ci siamo cacati in mano Stava morendo Stava morendo Intanto sentiamo le urla Che qualcuno sta morendo Allora raga Come sempre C'è un primo foglio Qui davanti Che dice Help me Aiutami Lo sai ragazzi Quando prendi il foglio Sta canzone Mi cacassu Ma come è possibile Bene Per di qui Possiamo andare Volevo andare Nella nuova era Si L'area dei stronzi Allora raga L'arena dei dinosauri Abbiamo trovato Un altro foglio Abbiamo cominciato Benissimo raga Però Siamo arrivati A cinque fogli E Da lì Non ce ne siamo usciti Ci siamo trovati Lo slenderman Giusto Giusto E ci siamo cacati In mano E ci sorrideva Diceva Bella qui Questo stronzo Gambe lunghe E cavalli Io credo Che lo slenderman Se non ha la testa Come fa A vederci C'è No perché Lui dalla testa Caccia Dei certi Dentro Ci mangia Allora raga Intanto C'è un altro foglio Abbiamo preso Quattro fogli Ce ne manca Ultimo Dai ce la possiamo fare Poi quando C'è quella uscita Tu devi andare là Forse Allora Abbiamo visto come vincere Perché pure Stamattina Ci abbiamo provato Abbiamo Cinque fogli Solo che Proprio Quando stavamo all'uscita Vittoria Ci è venuto Questo slenderman E ci ha mangiato Eh sì Ma io vorrei capire E chiudere Dopo dobbiamo andare Per Oddio No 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 Corri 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 Cazzo Che sei fatto È scomparso Domenico Non girarti Mannaggia Tua madre È stupata Allora Ragazzi Siamo diventati Di nuovo A quattro fogli Questa sarà L'ultima partita La faremo Hard Dai dai Proviamo Tanto Sicuro Perde Sicuro Perderemo Sicuro Perderemo Se ci troveremo Lo slenderman All'inizio Già in faccia Sarà una bella partita Ovviamente Questo che mure Che si sente È uno stronzo È un peccato Allora Ok Già prima Oddio Già siamo morti Non ci credo Dai Non siamo vissuti Ragazzi Ma proprio Sto gioco È troppo È troppo difficile Ma voi vi siete accorti Che Quando dobbiamo Selezionare la difficoltà Lì dietro all'albero C'è lo slenderman Che bel cazzo Allora raga Per questo video è tutto Vi lascio Un bel like Al prossimo video